어, 이거는 예수님이 하신 말씀이거든요. 볼지어다 내가 문 밖에 서서 두드린다. 요한이 한 말이 아니고 예수님이 하신 말씀이에요. Il verso che abbiamo appena letto è un verso che è Gesù stesso a parlare, quindi non è Giovanni, ovvero ecco, io sto alla porta e busso. 이 구절을 오늘날 우리들이 말하는 표현으로 한번 표현을 해보면 어떻게 될까요? Se questo tipo di espressione lo cerchiamo di definire secondo i nostri termini, come lo interpreteremmo? 친구나 아는 관계라면 봐봐, 나 지금 네 문 밖에 서 있어. 내 목소리 들려? 문 좀 열어줘. 그러면 내가 너 들어가서 너랑 밥도 먹고 커피도 마시고 얘기도 좀 할래. 이렇게 얘기하는 거예요, 지금. Gesù dice questa frase in modo molto amichevole, ovvero dice: Io sono davanti alla porta, ti busso, aprimi, aprimi così almeno riusciremo a cenare insieme. 근데 이거는 육신에 먹는 거를 말하는 게 아니잖아요. Però in questo caso il fatto di cenare insieme non è una cosa veramente per cenare insieme, quindi non si tratta di cibo vero e proprio. 예수님이 직접 우리한테 오셔서 우리 속에 계시고 싶다고 말씀하시는 거예요. Qua Gesù ci dice che è Lui stesso a voler entrare in noi e stare insieme a noi. 그래서 같이 지내려면 교제를 해야 되잖아요. 서로 커뮤니케이션을 해야 되잖아요. E per stare insieme c'è bisogno di una comunicazione tra entrambe le parti. 그래서 예수님이 마음의 문을 열고 나랑 대화 좀 하자. 그 말씀인 거예요. Ed è per questo motivo che Gesù dice: Aprimi la porta e incominciamo a parlare. 제가 아주 어릴 때 초등학교 때 중학교 때 길거리에서 막 이렇게 전도지 나눠주는 거 보면 이 구절이 정말 많았던 것 같아요. E quando ero piccola e c'erano tutti questi volantini che parlavano dell'evangelismo, ero molto un po' scettica rispetto a questo tipo di evangelismo. 혹시 그 한국이나 여러분 나라에서 전도지 이렇게 보신 분들은 전도지를 보시면 여러분 어떤 생각을 하셨어요? 아, 읽고 싶다 이러셨어요? Quando per esempio vi fosse capitato di vedere questo volantino tra le vostre mani, che cosa sentivate? Ovvero pensavate: "Ah, vorrei leggerlo"? 저는 그 기억이 나요. 그 아치형의 그 문, 나무 문으로 되어 있는 앞에서 머리 꼬부랑꼬부랑 곱슬머리 예수님이라고 하는 그 그림의 주인공이 하얀 옷을 입고 문 밖에 이래 서 있는 잘생긴 외국인이 그 문 같은 데 앞에 서 있는 그림을 보면서 이게 뭐지? 저는 그랬어요. E per esempio io invece quando ero piccola vedevo questo volantino in cui c'era un arco e sotto questo arco c'era Gesù vestito in una tunica bianca con un volto molto occidentale e che stava lì a guardare. Quindi per me questo è il primo impatto che ho avuto. 그러면서 이 구절을 써놨는데 왜 문을 두드리지? 들어가고 싶나? 저는 그냥 단순하게 그렇게 생각했어요. E in questo volantino poi c'era scritto appunto questo verso che noi abbiamo appena letto. 복음을 모르니까 하나님의 관심이 없으니까 그런 걸 하나를 봐도 그냥 내가 가진 수준으로 밖에 이해를 못하는 거예요. E in quell'istante, non essendo a conoscenza, diciamo, della Bibbia, mi chiedevo cercavo di capire il verso della Bibbia secondo i miei criteri. 그리고 거기 나오는 그림에 있는 그 예수님 얼굴이 너무 잘생긴 거예요. 그래서 저는 그걸 다르게 생각을 했어요. 다른 뭐 그림이나 이런 걸로 생각했어요. E poi Gesù era rappresentato con una faccia occidentale ed era molto, molto bello, e per cui non pensavo più a Gesù Cristo, ma pensavo, diciamo, più a una persona umana. 성경에 예수님 외모에 대해서 설명해 놓은 게 있어요. 흠모할 만한 게 없다. 한마디로 안 잘생겼다. 적혀 있어요. E però nella Bibbia c'è scritto che in realtà il volto di Gesù Cristo non ha segni particolari, questo significa che non è estremamente bello. 예수님 잘생기고 못생기고 이게 중요한 게 아니고 그 예수님이 우리와 함께 있고 싶다고 하시는 거예요. E l'importante non è la bellezza di Gesù Cristo, ma l'importante è che quel Gesù Cristo vuole stare insieme a noi. 그런데 왜 우리가 함께 잘 있지를 못할까요? E allora perché non riusciamo a stare insieme a Lui? 이것을 방해하는 게 있죠. E questo perché c'è qualcuno che lo impedisce. 고린도후서 4장 4절 5절에 보면은요. 이 세상 신 그게
그리스도와의 교제를 방해한다고 적혀 있습니다. E nel secondo Corinzi capitolo 4, versetto 4 e 5 c'è scritto che c'è qualche spirito che impedisce questo. 그러면 이 세상의 신이 딱 막이 하나입니까? 우리가 우상숭배로 섬기는 모든 것들이 다 신이죠. E soltanto il Signore è uno spirito? No, in realtà ci sono tutti gli altri spiriti che possono essere anche persino gli idoli. 그리스도와의 교제를 방해하는 것 중에 방해하는 것이 뭡니까? 내 생각 아닙니까? E tra tutte le cose che impediscono il fatto di stare insieme a Gesù, cosa al primo posto c'è il nostro pensiero. 그리고 데살로니가 후서 2장 10절에서 11절에 보면은요. 사탄이 미혹의 영으로 거짓 것을 믿게 한다 그랬어요. E anche in secondo Tessalonica, capitolo 2, dal versetto 10 al 12, c'è scritto che c'è questo spirito in bellezza che cerca di impedire. 거짓 것을 미혹의 영으로 거짓 것을 믿게 한다. 지금 우크라이나랑 러시아 전쟁 보면 우리가 쉽게 이해할 수 있잖아요. Ovvero c'è questo spirito che si camuffa e cerca di dire delle bugie. E la stessa cosa possiamo per esempio vederlo adesso nel nostro periodo tra per esempio la Russia e l'Ucraina. 우크라이나는 전쟁이라는 단어를 쓰는데 러시아는 군사 작전이라는 말을 가지고 국민들한테 얘기를 해요. Lo possiamo paragonare a questo perché, per esempio, l'Ucraina vede questa loro guerra e la definisce come guerra vera e propria, mentre la Russia definisce questo tipo di guerra come una strategia dell'esercito. 그런 차이인 것처럼 우리가 하나님 앞에 신앙생활할 때 세상과 하나님 사이에서 우리가 나를 합리화하는 단어를 써서 나를 속여요. Ovvero, in questo stesso modo anche lo spirito lavora in noi ed è anche il nostro pensiero che lavora in noi, ovvero cerchiamo di definire una stessa situazione in due definizioni diverse in base a come ci piace. 여러분들이 일을 할 때, 여러분 공부할 때 집중하는 그 집중력하고 예배 드릴 때나 하나님 말씀 읽고 받고 찬양할 때 하는 그 집중력 차이를 구분하시겠죠. E riuscirete anche voi a capire la differenza tra la concentrazione che voi avete quando lavorate o studiate e la concentrazione che voi avete quando lodate e ascoltate il sermone. 왜 일할 때 공부할 때는 안 좋은데 예배만 드리면 졸리고 말씀만 보면은 금방 피곤하고 왜 그럴까? 우리 영적 상태가 그런 거거든요. Ovvero ci possiamo chiedere come mai quando io studio e lavoro sono molto concentrato, mentre quando ascolto il sermone ad un certo punto ho più sonno del solito. Questo è perché rappresenta la nostra situazione spirituale. 그리고 우리가 잘 아는 고린도후서 11장 14절에 보면 사탄이 광명의 천사로 가장해서 미혹한다 그랬어요. E poi anche in secondo Corinzi, capitolo 11, versetto 14, c'è scritto che Satana si traveste da angelo di luce. 옛날에 교회들이 다락방 초창기에도 류 목사님이 그것 때문에 좀 힘들어 하셨던 게 있었는데 뭐냐면 성도들이 우리가 교회가 서로 교제하고 서로 소통하기 위해서 주일날 야외 예배도 좀 가고 그러면 얼마나 좋으냐. 근데 목사님은 맨날 전도만 한다. 그래 제발 좀 나가자. 이런 분위기가 조금 있어서 있으려 하다 이제 소강이 됐지만 E c'era stato un periodo in cui nella chiesa in Corea col pastore Ryu c'era un periodo in cui tutte le persone dicevano che siccome dobbiamo comunicare meglio col Signore, cerchiamo di fare dei sermoni anche all'aperto, cercando di comunicare meglio. E, in- e criticavano in quel periodo il pastore Ryu in quanto lui pensava solamente all'evangelismo. 그리고 옛날에 많은 그 선배, 그 신자들이 또 유명한 기독교에 있었던 역사적인 인물들이 기도를 많이 했다고 하는 사람들이 했던 말이 있어요. 기도는 노동이다. 이런 얘기를 한 분들도 있어요. E poi c'erano delle persone che erano importanti per quel periodo e in cui loro dicevano che la preghiera è un lavoro. 하기 싫은 거 억지로 하니까 노동이죠. In realtà lo definiscono lavoro perché non lo volevano fare. 기도는 하나님과 함께하는 교제의 시간이고 하나님의 마음과 내 마음을 주고받는 시간이니까 힘나는 시간이에요.
Ma in realtà la preghiera è un momento in cui noi possiamo comunicare con il Signore e quindi dovrebbe essere un momento felice. 여러분이 기도할 때 정신을 바짝 차리고 내가 지금 무슨 내용으로 하나님께 얘기하지? 그거 여러분 체크해 보세요. E quando voi pregate, pensate, provate a pensare a che cosa state in realtà pregando. 우리의 양심으로 체크해야 됩니다. 내가 과연 육신의 것을 내가 바라기 때문에 하냐? 아니면 정말 내가 하나님이 원하는 거 하고 싶어서 하냐? 아니면 맨날 슬프니까 뭔가를 내 감정을 좀 해결하려고 하냐? 여러분 구분하셔야 돼요. E provate a pensare se veramente state pregando così a vanvera oppure state pregando per qualcosa che in realtà il Signore vuole o se state pregando solamente per le cose materiali. 그리스도와 교제를 자꾸 하고 싶은데 왜 잘 안 될까요? E se io voglio in continuazione a comunicare col Signore, allora come mai non ci riesco? 로마서 7장 18절 보면 들었는데 행하지를 안 해서 그래요. E c'è scritto anche nei Romani che c'è scritto che noi abbiamo sentito di questa cosa, ma non lo mettiamo in pratica. 여러분 돈 벌 일이 있으면 듣고 막 찾죠. 이거를 좀 어떻게 해가지고 내가 이렇게 돈을 만들까 막 연구하죠. E per esempio, se vedete qualcosa che dice che come poter guadagnare dei soldi e ci sono tutte le istruzioni, allora voi seguireste quelle istruzioni. 그런 것처럼 방향을 하나님께로 딱 바꿔서 어떻게 하면 내가 하나님과의 관계를 좀 더 회복을 하고 더 깊어지고 하나님하고 대화를 좀 잘할 수 있을까? 여러분 그거는 안 해도 하기도 전에 벌써 평안과 기쁨이 와요. E la stessa cosa vale per quanto riguarda sulle istruzioni su come comunicare con il Signore, ovvero che avviene attraverso solamente la preghiera. 그리고 마가복음 7장 21절에서 22절에 보면은요. 사람 속에 있는 악한 생각 거기에 딱 사로잡혔기 때문에 주님과 교제를 못 한대요. E poi anche in Marco capitolo 7, versetto 21-22 c'è scritto che a impedire la comunicazione col Signore è anche il nostro pensiero stesso. 그리고 중요한 것도 요한복음 15장입니까 나오는 그 포도나무와 가지 비유가 있어요. E anche in Giovanni capitolo 15 c'è il confronto tra l'ulivo e il ramo, 포도나무, lo- 빈이, il vigneto. 그 포도나무하고 가지, 우리는 가지예요. 예수님은 포도나무예요. Ovvero c'è scritto che noi siamo il ramo mentre il Signore è il vigneto. 그러면 가지는 포도나무에 붙어 있어야 열매를 맺는다고 예수님 직접 말씀하셨어요. E Gesù Cristo stesso ha detto che il ramo deve essere attaccato al vigneto per rimanere in vita. 그럼 여러분의 삶에, 여러분 신앙생활에 혹시 열매가 없습니까? E allora nella vostra vita avete qualche frutto nel vostro ramo? 그러면 여러분이 예수님이라고 하는 포도나무에 안 E se non 붙으면 avete nessun frutto nel vostro ramo, significa che il vostro ramo non è appiccicato, attaccato al vigneto. 그럼 어디에 여러분이 더 이렇게 붙어 있습니까? 돈입니까? 일입니까? 공부입니까? 자녀입니까? 내 가족입니까? E 건강입니까? allora vedere se il vostro ramo è attaccato più alle cose materiali, alle cose economiche o alla vostra famiglia e non al vigneto del Gesù. 걱정에 딱 달라붙어 있잖아요. 그거를 예수님께로 방향을 바꿔서 딱 달라붙어 있어 보세요. 여러분 답답하고 걱정도 안 해도 되고 스트레스도 안 받고 여러 가지로 결과가 좋습니다. E se per esempio il vostro ramo è attaccato al vigneto, diciamo, della preoccupazione, allora provate ad attaccare il vostro ramo nel vigneto di Gesù Cristo e vedrete che sarete meno stressati e avrete meno preoccupazioni. 여러분은 정말로 예수님이 나와 함께 계시는 거에 대한 체험이 있습니까? E voi avete mai sperimentato il fatto che Gesù Cristo è con voi? 예수님을 정말 나의 주인으로 영접을 했다면 정말 영접을 했다면 체험해야 돼요. E se per esempio voi avesse sperimentato questa cosa, allora, allora è una cosa positiva, ma se non l'avete fatto è da qualcosa da sperimentare. 그리고 내가 믿는 이 예수님이 이 그리스도가 어떤 분이라는 것에 대해서 여러분 생각을 얼마나 하고 계세요? E quanto pensate a Gesù Cristo? 여러분의 주인이세요? 손님이세요?
아니면은 뭐 지위가 동등하세요? Gesù Cristo è il vostro padrone oppure voi siete padroni di Gesù Cristo? 한국의 조폭 영화를 보면 조폭들이 그런 얘기를 많이 하는데요. 한이가 이해할지 모르겠는데요. 조폭들 중에 그 대장들이 하는 얘기가 보스가 나는 하나님하고 동기동창이다 이런 얘기를 E 많이 c'è 해요. diciamo più nella cultura coreana che per esempio un detto che tra i mafiosi c'è il capo, diciamo, e dice che lo spirito è sempre dalla loro parte, il Signore è sempre dalla loro parte. 그러면은 Questo per 엄청난 능력이 rappresentare 나타나겠죠. la loro potenza. 근데 그 영화에 나오는 우스운 대사지만은 어, 동기동창은 하나님 자녀된 권세를 누릴 수가 없어요. 자녀가 아니기 때문에. Però, diciamo, detto in modo più concreto, il fatto che il Signore sia dalla loro parte non ha tanto significato, in quanto la cosa più importante è che bisogna essere figli di Dio. 저는 이번 한 주간 동안, 지난 한 주간 동안, 내가 하나님 앞에 참 교만하구나. 참 교만하구나. 그걸 많이 깨달았습니다. E questa settimana ho pensato che sono molto vanitosa nei confronti del Signore. 나는 하나님이 보실 때는 먼지 같은 존재인데, 그거를 자꾸 까먹는 거예요. Perché negli occhi del Signore io sono un essere molto piccolo quanto la polvere e in realtà mi vantavo davanti al 그러다 Signore. 보니까 너무 부끄러운 거예요. 중보기도 하려고 하다가 부끄러워갖고 중보기도는 못하고 회개기도 하고 그냥 그렇게 기도를 마무리한 날이 있었거든요. E c'era stata questa giornata in cui stavo pregando per gli altri e ad un certo punto mi sono resa conto di quanto mi stessi vantando davanti al Signore che ho pregato, ho ripregato per me. 왜냐면 그렇게 안 하고 싶은데 제가 복음과 전도 선교 이거랑 관련된 거 한다 하면서 자꾸만 제가 계획을 세우는 거예요. E mi sono resa conto di questa cosa perché nonostante fosse all'interno del Signore, del suo piano, cercavo di guidare il suo piano. 그래서 어떤 사람한테는 메시지를 이만큼 썼다가 다시 읽어보다가 성령께서 제 마음을 건드리시는 거죠. 내가 할게 그냥 그런 마음을 주시더라고요. 그래서 다 지워버리고 이게 한두 번이 아니었어요. E quindi mi era è capitato più episodi durante questa settimana in cui scrivevo appunto un messaggio, lo rileggevo ed era più un mio piano invece quello del Signore e quindi cancellavo tutto e poi riscrivevo. 분명히 복음 내용이었고 그 사람에게 힘주는 내용이었는데 하나님이 자꾸만 제 마음에 그 찔림을 주셔서 자꾸 생각을 해봤어요. 그 내용을 또 읽어봤어요. 그랬더니 깨달은 게 뭐냐? 하나님의 시간표가 있는데 내가 지금 그 시간표를 내가 만들어 주려고 하는구나. 그런 게 보이는 거예요. E ovviamente parlavamo di cose appunto del Signore, di come il Signore avrebbe guidato quella persona, però più le rileggevo questo messaggio che avevo scritto e più era presente il mio pensiero, il modo in cui volevo interpretare, diciamo, la guida dello Spirito Santo. 그 제가 하나님한테 물어봤어요. 하나님, 근데 이 사람 이렇게 하면 이거 정말 고생이 될 거고 실패할 건데 가만 놔둘까요? 그러면 이제 그렇게 제가 속으로 질문을 했죠. E allora mi son chiesta tra me se dovessi evitare di scrivere questo messaggio e fare in modo che quella persona potesse seguire la guida dello Spirito Santo da solo. 근데 제 마음에 하나님 깨닫게 하시는 게 뭐냐면 내가 말해도 안 깨닫는데 네가 말하면 깨닫겠냐 했어요. E una cosa che ho pensato è, il Signore probabilmente penserà: "Anch'io non riesco a far guidare quella persona, secondo te riuscirai tu a farlo?" 망해도 하나님의 허락하심 속에 있고 회복이 돼도 하나님 허락 속에 있고 우리는 그렇습니다. E anche se noi falliamo e anche se noi ci recuperiamo e ci rialziamo, siamo comunque all'interno del Signore. 그래서 계시록 3장 20절 말씀처럼 예수님이 나와 함께 더불어 함께 먹고 교제하는 것, 이 상태가 우리의 성령 충만 상태예요. E quindi, come abbiamo letto il verso della Bibbia di oggi, l'importante è cercare di nutrirci in modo costante delle cose del Signore. 주님이 제일 좋아하시는 게 뭐냐면은 우리의 주인이 되셔서 나를 이끌어 주시고
축복해 주시고 능력 나타내 보여주시는 거 제일 좋아하세요. E la cosa che più piace al Signore è quello di darci il suo nutrimento, di guidarci e di farci fare la sua volontà. 그런데 그게 잘 안 돼요. 왜? 우리가 그 음성에 귀도 기울이지 않고 자꾸 내 중심이고 내가 계획 세우고 내가 잘나가지고 자꾸만 내 뜻대로 한단 말이에요. Però questo non avviene perché c'è il nostro pensiero che impedisce di guidare, farci guidare dallo Spirito Santo. Non facciamo più la volontà del Signore, ma facciamo secondo la nostra volontà e seguiamo più il nostro piano e costruiamo il nostro piano. 내가 주인이 되면 여러분 어떻게 되는 줄 아세요? E se io divento il padrone di me stesso, sapete cosa succede? 사단이 내 주인이 되는 순간이 되는 거예요. È il momento in cui Satana diventa il padrone di me stessa. 그러면 예배도 드리고 찬양도 하고 기도도 하는데 주인이 안 바뀌었기 때문에 사단이 나를 공격하는 그대로 난 얻어맞아야 되는 거예요. E siccome anch'io seguo comunque il sermone, però poi il padrone è sempre Satana, questo significa che Satana è sempre lì presente per poterci attaccare. 이미 구원받은 우리를 사단이 구원을 취소시킬 수는 없어요. 무슨 일이 있어도. E Satana è uno spirito che non può cancellare la nostra identità. 그렇지만 그리스도와 우리와의 관계를 끊으려고 끊임없이 공격하죠. Però è in grado di poter attaccare e di poter rompere la relazione che abbiamo noi con il Signore. 베드로전서 5장 7절 8절에 미사일 쏘아댄다 그랬잖아요. 사단이 우리한테 미사일을 쏘아댄대요. E anche in Primo Pietro capitolo 5 versetto 7 e 8 c'è scritto che Satana continua a lanciare delle frecce in noi 그리스도만 완전한 승리자예요. 이 땅에서. e l'unico che esce vittorioso in questo mondo è Gesù Cristo. 그리고 하나님이시잖아요. E poi che è il Signore. 하나님이 우리 속에 계신단 말이에요. E il Signore è presente in noi. 근데 당연히 주인인데 왜 주인으로 모셔야 된다고 얘기를 합니까? Ed è sicuramente il padrone di noi, ma come mai noi dobbiamo accettarlo come padrone? 회사에 사장이 따로 있는데 일하는 직원이 사장처럼 결제 사인하고 직원들 월급 주고 이러면 안 되잖아요. E la stessa cosa vale per esempio in un'azienda, ovvero anche l'azienda ha un suo capo e non sono i dipendenti, per esempio, a firmare contratti. 우리가 그러고 있기 때문에 자꾸만 하나님의 말씀을 통해서 그리스도를 중심에 하나님을 주인으로 예수님이 너희 주인이 되어야 된다고 자꾸 말씀하시는 거예요. E la stessa cosa vale anche in noi, ovvero esiste comunque un capo che però non firma i contratti e siamo noi a cercare di guidare questa cosa nonostante ci sia un padrone, quindi questo significa accettare il Signore come nostro padrone. 그래서 갈라디아서 2장 20절에 바울이 몸부림을 쳤어요. 자기는 끊임없이 자기가 자꾸만 나오니까 나 그냥 십자가에 못 박아 죽여버렸다 나를 이렇게 표현한 거예요. 갈라디아서 2장 20절에. Ed è anche per questo motivo che per esempio in Galati capitolo 2 versetto 20 c'è scritto che per evitare di guidarsi la propria vita lui dice che lui è morto ed è stato crocifisso. 국회의원들이 나라들마다 왜 말이 많고 그래 싸우는 줄 압니까? E sapete come mai i politici continuano a pregare a lottare tra di loro? 나라를 위해서 자기 정당을 위해서 아니에요. Lo fanno per loro, lo fanno per la nazione, 내가 맞다, 내 말이 맞다 이거 말하는 거예요. ma lottano perché dicono che loro hanno ragione. 내가 말이야 이거를 위해서 여태까지 바벨탑을 쌓아왔는데 저게 내한테 되어들어? 왜 내 말을 반박해? 뭐 이런 걸로 싸우는 거예요. Quindi litigano, diciamo, tra i politici non tanto per conservare la politica della nazione, ma per avere ragione sulle altre persone. 그러니 바울같이 공부를 많이 한 사람이 얼마나 이 세상을 보고 참기가 힘들었겠어요. 자기가 아는 게 그래 많은데. E allora immaginatevi Paolo se fosse in mezzo tra questi politici, probabilmente lui, siccome sa tutto, probabilmente
li avrebbe visti con disprezzo. 그러니 바울이 자기 그런 게 싫은 거예요. 복음이 너무 좋은 걸 맛을 봤기 때문에 자기가 자기한테 그래 나대는 게 싫은 거예요. 그래서 나 죽고 싶다. 죽을 수는 없으니까 십자가에 나를 못 박아 버려야겠다. 그렇게 결단을 내린 겁니다. E appunto in Galati c'è scritto che lui decide di metaforicamente di morire crocifisso pur di non cercare di guidare, diciamo, questa lotta che c'era presente tra i politici. 나의 죄를 버려야 돼요. 나의 죄. E dobbiamo cercare di buttare via il nostro peccato. 그 나의 죄가 뭡니까? E qual è il nostro peccato? 뭐 이번 주에 뭐 사람들한테 뭐 이상한 소리 한 게 죄입니까? È il fatto di aver detto delle cose cattive riguardo le altre persone. 세상을 사랑하고 자기를 사랑하고 자기 과시를 하고 그게 죄라 그랬어요. E c'è scritto che il peccato è quel fatto di amare troppo se stessi, amare troppo rispetto alle cose del mondo e amare troppo le cose materiali. 왜냐? 그 순간 하나님하고 분리되잖아요. Perché è in quell'istante che noi ci allontaniamo dal Signore. 하나님과 분리된 게 죄잖아요. E il fatto di esserci allontanati dal Signore, quello è il peccato. 원죄, 하나님을 떠난 것이 원죄. 모든 사람이 하나님을 떠났으므로 그의 영광에 이르지 못한다. 하나님 떠난 게 죄예요. E il peccato originale infatti non è altro che il fatto che l'uomo si è allontanato, si è staccato dal Signore. 디모데후서 3장 1절 한번 보시겠습니다. E proviamo a vedere secondo Timoteo capitolo 3. 디모데후서 3장 Secondo 1절입니다. Timoteo capitolo 3 versetto 1. 1절에서 5절까지 한번 읽어보겠습니다. E secondo Timoteo capitolo 3 dal versetto 1 al versetto 5. 예, 고하은 랩런트 읽어주세요. Or sappi questo, negli ultimi giorni verranno tempi difficili, perché gli uomini saranno egoisti, amanti del denaro, vanagloriosi, superbi, bestemmiatori, ribelli ai genitori, ingrati, irreligiosi, insensibili, sleali e calunniatori, intemperati, spietati, senza amore per il bene, traditori, sconsiderati, orgogliosi, amanti del piacere anziché di Dio, aventi l'apparenza della pietà, mentre ne hanno rinnegato la potenza. Anche da costoro allontanati. 아멘. 5절의 결론입니다. 잘 믿는 것 같이 보이고 하나님 믿는 것 같지만 아니다. E la conclusione è presente scritta nel quinto verso, ovvero è tutta in realtà apparenza. 그들에게서 돌아서라 그랬어요. E c'è scritto allontanati da questi. 여러분이 복음 앞에 딱 서 있지 않으면 여러분도 이렇게 돼요. E se noi non stiamo davanti al Signore, davanti al Vangelo, allora diventiamo come le persone descritte dal primo al quarto verso. 이렇게 안 되려면 우리가 방법이 하나밖에 없습니다. 말씀에 순종하고 날마다 주님을 만나기를 기뻐하고 노력을 하고 그렇게 해야 됩니다. E per evitare di far questo dobbiamo cercare ogni giorno di porci davanti al Signore. 구원은 하나님이 용서하심으로 인해서 우리가 자녀된 거잖아요. 그 구원이에요. 그거는 속죄, 영생을 의미하는 게 구원이에요. E la salvezza rappresenta il fatto che noi siamo stati perdonati dal peccato che noi abbiamo fatto originariamente. 교제는 매일매일 자주 커뮤니케이션하고 또 아미치지아리 하고 그거예요. Ed è qualcosa che è avvenuto una volta nel principio, mentre il fatto di cercare di comunicare con il Signore è qualcosa che noi dobbiamo fare quotidianamente. 그래서 사탄은 우리의 구원은 막을 수가 없어요. 이미 구원받았는데요. E Satana non può impedire la nostra salvezza. 그래서 할 수 있는 게 뭐냐? 그리스도의 우리가 그리스도와 교제하는 거, 그리스도의 능력 받는 거, 축복받는 거 이거 막으려고 시도를 하는 거예요. Ma l'unica cosa che può impedire è la comunicazione che noi abbiamo con il Signore e impedire che noi riceviamo le benedizioni del Signore. 그래서 이것을 방해하는 도구가 뭐냐면 나예요, 나.
E Satana utilizza come strumento per impedire tutte queste cose noi stessi. 그래서 여러분 이번 한 주간에는요, 그리스도가 여러분의 삶 속에서 어떻게 일하시는지를 체험하셔야 돼요. E questa settimana provate a sperimentare come il Signore lavora per voi. 그럼 여러분 평소에 말하는 언어 습관들 있죠. E poi ci saranno delle, diciamo, per esempio, delle abitudini che voi avete per l'uso delle espressioni dei vocaboli. 조금만 예민해 보시면 여러분이 얼마나 24시, 25시 영원 불신앙하고 불평하는 말을 하는지 쉽게 발견하실 수 있을 거예요. E per esempio, se siete consci, diciamo, del fatto che il Signore è sempre insieme a voi, scoprirete delle parole che voi dite che sono molto, diciamo, contro il Vangelo. 그래서 오늘 말씀처럼 내가 주님 안에 거하고 주님이 내 안에 거하실 때 내 삶이 어떻게 변하는지 이번 주에는 여러분 도전해 보시고 체크해 보시기 E quindi 바랍니다. vorrei che provaste questa settimana a vedere e a controllare quanto il Signore influenza, diciamo, la vostra vita quotidiana. 정말 그렇게 하실 수 있다면 제일 먼저 해결되는 게 있어요. E se questo avviene, c'è la prima cosa che viene risolta 마음이 공허한 게 없어서요. e sparisce il fatto, di sentire un vuoto, diciamo, nel vostro cuore. 혹시 자주 느끼세요? 마음이 공허하고 허무하고 혹시 자주 느끼세요? Sentite spesso questa sensazione di vuoto in voi? 그거는 하나님하고 나하고 상관없다 이 말이에요. 그 순간만큼. E se sentite questo significa che il Signore e voi non state per comunicando. 그래 되면은 창세기 1장 그 2절 상태로 돌아가는 E, 거죠. 허무하고 공허하고 흑암이 가득한 카오스 e 상태가 significa che 되는 거예요. voi state ritornando nello stato originale che è scritto in Genesi capitolo 1, ovvero nella situazione in cui c'è questa sensazione di vuoto, di caos e di tenebre. 또 내가 주님 안에 거하고 주님이 내 안에 거하시는 걸 우리가 실천을 하면은요. 그 다음에 딱 나타나는 효과가 있어요. 뭐냐? 근심이 Mentre se 없어져요. sperimentate che il Signore è con voi, allora la prima cosa che succederà è che voi non avrete più preoccupazioni. 그리고 불행이라고 생각하는 것이 전부 하나님을 더 알게 되는 발판이고 행복의 입구라는 것을 E 발견하게 돼요. riuscirete a capire che tutte le maledizioni che voi avete sono sono tutti degli strumenti che il Signore utilizza per accrescere la vostra fede. 저는 다민족 237 현장 인도받으면서 정말 절대 무능을 무진장 느끼고 있거든요. 어떨 때는 막 너무 힘들어요. 너무 무능하니까 너무 E 괴로워요. quando spesso penso all'evangelismo delle vulcanie mi accorgo di quanto io sia impotente. 그런데 제가 저를 보면 무능한데 하나님이 전능하신 분이니까 할 수 E in 있는 realtà 거예요. io sono impotente, ma ho il Signore onnipotente in me. 그리고 여러분 믿는 자에게는 능치 못함이 없다 그랬어요. 믿으면 신자한테 능치 못함이 없는 게 아니고 믿는 자에게 능치 E c'è 못함이 없는 scritto 거예요. che appunto l'onnipotenza del Signore è presente non per i fedeli, ma per i fedeli che credono in questo. 마가복음 마가복음 9장 E 한번 proviamo a 보겠습니다. vedere Marco capitolo 9, 9장 23절에서 29절입니다. dal versetto 23 al versetto 29. 23. 하한 렘넌트 한번 읽어주세요. 29절까지. Dal versetto 23 al versetto 29 e Gesù dice, se puoi, ogni cosa è possibile per chi crede. Subito il padre del bambino esclamò, io credo, vieni in aiuto alla mia incredulità. Gesù, vedendo che la folla correva, sgridò allo spirito immondo dicendogli, spirito muto e sordo, io te lo comando, esci da lui e non rientrarvi più. Lo spirito gridando e straziandolo forte uscì. Il bambino rimase come morto e quasi tutti dicevano è morto. Ma Gesù lo sollevò ed egli si alzò in piedi. Quando Gesù fu entrato in casa, i suoi discepoli gli domandarono in privato
perché non abbiamo potuto scacciarlo noi. Egli disse loro: questa specie di spiriti non si può far uscire in altro modo che con la preghiera. 아멘. 귀신 들린 아이의 아버지하고 그 귀신 들린 아이 얘기예요. E questa è la storia del bambino che aveva dei demoni in lui e del suo papà. 그 아버지가 예수님한테 뭐라 그러냐면은 만약에 할 수 있으면 고쳐주실래요? 이렇게 물어본 거예요. E il padre in questo caso dice, chiede al Signore appunto se c'è qualcosa che lui può fare. 그러니까 예수님이 뭐 만약에 이렇게 물어보신 거예요, 지금. E Gesù gli dice se puoi. 네가 안 믿으니까 믿는 자에게는 안 되는 게 없다. 나를 믿는 자에게는 안 되는 게 없다. 그 얘기 E 하신 infatti 거예요. dice ogni cosa è possibile per chi crede. 그러면서 예수님이 그렇게 자신들 얘기하니까 그 애 아버지가 용서해 달라고 예수님의 말씀의 권위에 복종한 거죠. 용서해 달라고. 내 믿겠습니다. 내 믿음 없는 거 좀 도와주세요. 이제야 자기 진심을 말하는 자기 믿음 없다고 고백한 거예요. E infatti subito dopo il padre confessa dicendo che lui crede e vuole l'aiuto alla sua incredulità. 여러분의 자녀, 가족, 사업, 학업, 저는 또 우리 교회 저한테 주신 맡긴 사역 이런 거를 제가 안 믿으면 불신앙하고 안 믿으면 낙심하는 거예요. 근데 이게 어차피 우리의 일이 아닌 거예요. 하나님 나라의 E 일이에요. la stessa cosa vale anche per noi, per il nostro lavoro e per la nostra occupazione, ovvero in realtà sembra che queste cose siano tutte nelle nostre mani, ovvero che in base a come io agisco, queste cercano, per esempio il mio successo cerca il mio lavoro cerca di aver successo, ma in realtà tutte queste cose sono cose del regno del Signore. 그래서 여러분들이 여러분 일하시는 거, 쉽게 말해서 돈 버는 일, 여러분 성공하기 위해서 공부하는 일, 이 모든 것들이 여러분들이 하나님 나라를 위해서 하나님의 능력으로 하지 않으면 반드시 여러분 그러기 상태가 옵니다. E quindi significa che il successo e il vostro lavoro e il vostro studio in realtà è nelle mani del Signore in quanto tutte le cose hanno lo stesso fine, ovvero il regno di Dio. Quindi se voi cercate di avere successo attraverso le vostre forze, allora questo non avverrà. 그것은 기독교 신자가 돼서 예배 드리는 거 하고 다른 거예요. 하나님 나라를 위해서 내가 하는 일이 연결이 될 때 샘솟는 힘이 나오는 거예요. E quando noi cerchiamo di collegare la mia occupazione con le cose del Signore, con il regno di Dio, allora questo ha frutto. 그래서 이번 한 주간 동안 예수님이 나와 함께 계시는 거를 여러분이 하루에 몇 번씩이라도 좋습니다. 한계가 없죠. 여러분이 체험해 보셔야 됩니다. E quindi questa settimana, quando voi siete nel vostro campo, provate a contare quante volte voi pensate che il Signore è con voi. 지난주 우리 일부 말씀처럼 부활하신 주님이 나와 함께 계시는데 이번 한 주간에 나와 함께 얼마나 계시는지 여러분들이 체험하고 확인해야죠. Per esempio, se settimana scorsa abbiamo parlato di Gesù Cristo che è risorto, provate a pensare quante volte noi abbiamo pensato che Gesù fosse risorto. 체험하고 확인해 봐야 사단이 무엇을 어떤 부분을 자꾸만 방해를 Perché noi 하는지 dobbiamo 발견이 cercare 돼요. di sperimentare Gesù Cristo e cercare di impedire che Satana lavori su di noi. 그게 발견돼야지 우리도 공격을 하죠. Perché se sappiamo come Satana impedisce queste cose, noi sappiamo come proteggerci da queste. 여러분 우크라이나 러시아 전쟁하는 거를 영적인 눈으로 한번 봐보세요. 우리가 잘 적용하면 우리도 그렇게 사단이랑 늘 싸워서 이길 수 있어요. 우크라이나가 왜 싸워서 이깁니까? E proviamo a pensare per esempio alla guerra tra l'Ucraina e la Russia. Secondo voi come mai adesso l'Ucraina è sopra, diciamo, quella russa? 끊임없이 무기 지원을 받고 자기들이 또 목숨 걸고 싸우겠다. 이 두 개가 있는 거예요. Perché ci sono due fattori che la rendono, diciamo, più potente, ovvero il fatto che ha alle spalle qualcuno che continua a dargli supporto
E poi hanno questo pensiero di dover per forza, di come se fosse questa l'ultima 그리고 chance. 유럽과 미국이 왜 저래 도와줍니까? 전쟁 이기고 나면 자기네들이 얻는 이익이 얼마나 많은데요. E poi come mai l'Europa o l'America cerca di aiutare, diciamo, l'Ucraina? Questo probabilmente è perché poi sanno che avranno qualcosa di più in cambio di più grande rispetto al fatto di supportare la Russia. 상식적으로 부서진 아파트만 다시 짓는데 해보세요. 그 건설업자들 돈 엄청 벌겠죠. E per esempio proviamo a pensare di tutti quegli edifici che sono crollati, che poi dovranno essere ricostruiti. 자동차 다 부서졌잖아요. 자동차 기업 활발하게 일어서겠죠. E per esempio proviamo a pensare anche a tutte quelle macchine che sono state distrutte e dovranno essere, diciamo, rifornite. 그래서 여러분들한테 혹시 무너지고 파괴되고 부서진 곳이 있으면 여러분 승리하시면 돼요. 그러면 훨씬 이익이에요. E proviamo quindi a pensare a tutte queste cose che noi dobbiamo cercare di recuperare, a tutte le cose che sono crollate in noi e che dobbiamo cercare di recuperare. 이번 한 주간에 매일매일 매순간 매순간 예수님과 함께 깊이 교제하는 한 주간 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. E vi benedico nel nome di Gesù Cristo affinché voi possiate cercare di comunicare col Signore ogni giorno. 기도하겠습니다. Preghiamo. 하나님 감사합니다. E Signore, ti ringraziamo. 우리가 주님 안에 거할 때 최고의 승리가 있는 것을 믿고 감사를 드립니다. E noi sappiamo che quando noi siamo con te, la nostra benedizione abbonda. 이미 세상을 이기신 주님이 우리와 함께 계시기 때문에 우리도 이 세상을 이길 수가 있습니다. E siccome tu sei la persona, diciamo, più vittoriosa di questo mondo, noi sappiamo che che in noi c'è il 그런데 Signore. 우리가 주님을 주인으로 모시지 않고 자꾸 내가 나의 주인이 되고 나도 모르게 사단에게 속아가는 이 나의 영적 상태를 하나님 회복시켜 주시고 이번 한 주간 동안 승리하게 하여 주시옵소서. E fa in modo che noi possiamo ripensare all'identità del Signore e cercare di recuperare tutte queste cose che noi abbiamo perso. 감사를 드리며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Ti ringraziamo e abbiamo pregato nel nome di Gesù Cristo. 아멘.